L'aereo si alza in volo da Città del Messico. La rotta è a sud-est verso San Cristobal, in Chiapas, lo stato più meridionale del Messico. Ci vuole poco più di un'ora per percorrere i quasi 1000 chilometri del viaggio. Il Chiapas è una terra verde con boschi e pascoli. È una regione ricchissima di laghi, bacini e corsi d'acqua. Qui è nata, fiorita e poi misteriosamente decaduta la grande civiltà dei Maya. San Cristobal de las Casas è una città adagiata in una tranquilla valle tra gli altopiani. È stata fondata nel 1528 da Diego de Mazariegos, inviato in Chiapas dalla Corona di Spagna. Da allora i suoi palazzi coloniali e le sue chiese barocche hanno visto avvicendarsi conquistadores e viaggiatori, governatori e mercenari, missionari e vescovi. Oggi la città ha una doppia anima. La prima, più evidente, è quella che le hanno dato i suoi fondatori. San Cristobal è essenzialmente ladina, parola che indica la popolazione di lingua e cultura spagnola. Ma c'è anche un altro aspetto, discreto e apparentemente distaccato. Qui ci si trova infatti nelle terre abitate dai diretti discendenti dei Maya. Gli indigeni vivono nei villaggi dell'altopiano e vengono in città durante il giorno. Le due anime si sovrappongono e qualche volta si fondono. La festa per la Madonna di Guadalupe, patrona del Messico, è una ricorrenza dalle caratteristiche insieme cattoliche e indigene. Tutto ciò richiama turismo e le esigenze turistiche accelerano la modernizzazione. La sopravvivenza della lingua, dei costumi, delle tradizioni, l'identità stessa dei Maya corre sempre di più il rischio di scomparire. Di tanto in tanto i Maya di oggi fanno sentire la loro voce. La loro presenza nella città ladina è come un vento che soffia dagli altopiani. Ma è un vento sempre più leggero che chiede di essere alimentato. A San Cristobal un gruppo di Maya ha scelto un mezzo originale per recuperare e far conoscere la propria cultura: il teatro di strada. Oltre che attori, i componenti del gruppo sono tutti scrittori. Maria, una Maya di etnia Tzotzil, segue insieme a Domingo anche un altro progetto del gruppo: l'insegnamento della lettura e scrittura Maya nelle comunità indigene. Il nome dell'associazione è Sna Itz Ibahom, che in lingua Maya significa la casa dello scrittore. Cristobal ne è il segretario e sta lavorando a un testo sulla conquista dell'America vista con occhi indigeni. Francisco, detto Pancito, ha da poco lasciato il lavoro di floricoltore per dedicarsi a raccogliere racconti tradizionali e a metterli per iscritto. E, aiutato dai compagni, sta muovendo i primi passi nella recitazione. Come jaguar. Il gruppo ha allestito anche un laboratorio di video. Se ne occupa Diego, il presidente dell'associazione. Con il video si documenta la vita nelle comunità indigene, traendone spunti per il lavoro teatrale. Maria Rosenda è responsabile del laboratorio di fotografia. Anche questo è per il gruppo un mezzo per tramandare la memoria visiva delle persone, dei luoghi e delle tradizioni Maya.
Shun è uno dei fondatori del gruppo e vive a Sinakantan, uno dei principali villaggi degli altopiani. Ha inciso sul nastro in lingua maya un racconto tradizionale. Il protagonista è un giaguaro che deve fare i conti con l'astuzia dell'uomo. Le storie di uomini e animali sono comunissime nella tradizione orale dei Maya e gli attori ne tengono conto al momento di creare i loro personaggi, come nell'opera De Todos para Todos. Esto es insoportable. Ya nos corrieron de aquí. Cada vez los hombres destruyen más nuestros bosques. Y nada más dejan sus cagadas. ¿A dónde podemos irnos? A punire l'impudenza degli uomini facendoli ammalare durante il sonno ci pensano le rane. Le vamos a darle una máscara, se mueva como mueve un sapo. Domingo spiega a Panchito la parte. De todos para todos hay unos compañeros que salen vestidos de sapos, empiezan a brincar, empiezan a hacer borac, borac, borac. Y entonces empiezan, tienen un diálogo. La sangre y la peste traemos aquí. Que sufren, que lloren, que mueran así. Letizia prova i movimenti dell'armadillo, che è la sedia del dio della terra. Sí, ahorita lo Patrón, aquí estoy, aquí estoy, aquí estoy. Nella mitologia maya, il giaguaro rappresenta il sole ed è uno degli esseri creatori dell'umanità. Nonostante queste origini gloriose, di giaguari oggi in Chiapas ne sono rimasti pochi. Uno di loro sonnecchia nello zoo di Tuxtla Gutiérrez, la capitale dello stato. A poca distanza da qui c'è un luogo importante nella storia maya, il Canyon del Sumidero, una spaccatura della terra profonda 1 chilometro. Si racconta che all'epoca della conquista gli indigeni si buttarono dal precipizio pur di non consegnarsi agli spagnoli. Oggi si può percorrere in barca il fiume che attraversa il canyon. Sul molo di partenza i visitatori in attesa sono intrattenuti da un gruppo di suonatori di marimba, lo strumento musicale più popolare, amato e diffuso nel Chiapas. Da qui San Cristobal dista soli 80 km, ma fino a 20 anni fa il percorso, tutto di montagna, richiedeva 12 ore a dorso di mulo. È anche a causa di questo isolamento che le comunità indigene degli altopiani sono riuscite a conservare fino ad oggi le loro tradizioni più antiche. Panchito si è preso un giorno di permesso per andare a consultare il curandero. Negli ultimi tempi si sente stanco, svogliato, accusa malessere e dolori di stomaco. Il curandero è una figura indispensabile per affrontare i momenti cruciali della vita delle comunità. Anche se non è solo medico, è in questa veste che figura tra i personaggi del gruppo teatrale. Yo no aguanto más, mujer. I due contadini, contagiati dalle rane, sono in preda al dolore. Hanno decisamente bisogno di aiuto. Ay, ¿cómo es que venimos hasta acá? Ay, Dios. Yo me muero. Panchito ha portato in dono candele, bevande gassate e posh, l'acquavite locale. Saluta porgendo la testa, in segno di rispetto. Nella religione maya, l'anima, che è immortale, è composta da 13 parti. Alcune di queste possono allontanarsi dal corpo e provocare così infermità. Il curandero diagnostica la malattia sentendo il polso del paziente perché l'anima vive nel sangue. Arriva il curandero e propone di visitare la donna, ma con qualche tono malizioso di troppo. Voy a tocar a tu mujer para saber qué enfermedad tendrán ustedes. Ay, señor, háganos el favor de pulsar a mi mujer. A ver, Maruch, levanta. Que te pulse el señor. Ay, ay, Te voy a tocar, mujer. ay.
La religione dei Maya contemporanei è un insieme di elementi preispanici e cattolici. Il curandero si rivolge a Gesù Cristo, alla Vergine e a diversi santi, ma invoca anche gli dei signori della terra, guardiani dei luoghi nascosti e custodi delle forze della natura. I nostri eroi, defraudati della loro terra, hanno piantato il mais nella foresta, ma senza chiedere il permesso al Dio della terra che, per punizione, li ha fatti ammalare. Están muriendo. Si quieren, voy a rezar. Por favor, señor, cúrenos. L'infuso che Pancito berrà è ricavato dalla corteccia di un albero sacro. Soltanto il curandero sa dove cresce questa pianta e da questa conoscenza esclusiva deriva parte del suo potere. Infatti il luogo preciso gli è stato rivelato in sogno. Ma il tè non è l'unica bevanda utilizzata nel rito. E gli attori ne traggono spunto per una gustosa gag. Dios cajón, mío te hilato, su ponte balón y chende, mío te hilato, yo bolas pate balón y chen cajón. Que beting mete chamele, que beting mete la gelita, yo sate balón y chen cajón. Lo que es beting mete chamele, lo que es beting mete la gelita, yo sate balón y chen, que helu me va tu te chamel cajón. La cura, che nella realtà dura diverse ore, ha avuto effetto. Pancito ha recuperato l'energia e può tornare al suo lavoro. Maria è tornata nel suo villaggio, Nich Nam Tik, che in Maya significa fiore di laguna. Sta andando a visitare la scuola, ma non si tratta della scuola ufficiale. Qui i ragazzi imparano a leggere e a scrivere nella loro lingua madre, lo tzotzil, che insieme al tseltal è la lingua Maya più parlata nella zona. Maria e Domingo seguono infatti un'altra delle attività della loro associazione, formare maestri e organizzare corsi di lettura e scrittura Maya nelle diverse comunità degli altopiani. La maestra si è formata nei corsi tenuti da Sna Itzi Bahom ed è una degli 11 insegnanti che collaborano regolarmente con l'associazione. Questa attività è iniziata nel 1983 e da allora si sono diplomati più di 3.000 alunni. Alla fine del corso a ogni alunno viene chiesto di scrivere un piccolo racconto che sarà pubblicato dall'associazione. La scuola è ricavata in un magazzino per il mais. Alcune delle pannocchie messe a seccare sono della varietà blu, che dà una farina un po' dolce, molto buona per fare tortillas. Nella sede di San Cristobal gli scrittori attori riordinano la biblioteca e le numerose pubblicazioni sulla cultura indigena. Fino a pochi anni fa nessuno sapeva leggere e scrivere in una delle lingue Maya e non esistevano metodi di insegnamento. Grazie al lavoro di Sna Itzi Bahom e all'appoggio datole da intellettuali messicani e stranieri si è iniziato a recuperare e mettere per iscritto la tradizione orale dei Maya. I personaggi delle opere teatrali traggono spesso spunto dai racconti e dalle leggende raccolte nelle comunità indigene. Este es un cimarrón. Come spiega Shun, il personaggio del negro cimarrón è un essere fantastico che molesta le persone, dà fastidio alle donne e spaventa i bambini. Según la leyenda que antes existía muchos negritos aquí en los Altos de Chiapas. También podemos invitar al compañero Francisco que se la ponga. Pancito si offre per provare la maschera.
Sí, así. Así es como se viste. ¿Estás listo, negro? Ahí viene la muchacha. Il negro Cimarron possiede nell'interpretazione del gruppo anche le caratteristiche del dio pipistrello degli antichi Maya. Ma questo non gli evita di finire schernito, proprio mentre tenta di placare la sua ancestrale fame di donne. No te pongas requiega. Ay, cómete. Ay. Ay, cómete. Ay. I costumi teatrali indossati dagli attori sono quasi sempre elaborazioni di quelli tradizionali indigeni. La lavorazione dei tessuti, che spesso è una vera forma d'arte, è uno degli aspetti più visibili della cultura dei Maya del Chiapas. I colori, le forme geometriche e i disegni hanno un loro significato preciso, spesso diverso da comunità a comunità e da famiglia a famiglia. Alcune forme di ricamo hanno bisogno di grande preparazione. Le tessitrici dicono che l'arte del ricamo fu insegnata alle donne in sogno dalla madre primigenia. Spesso, per poter lavorare bene, un'artigiana deve digiunare 3 giorni, pregare e aspettare che la patrona del tessuto della sua comunità la visiti in sogno. Anche questa tradizione, fragile eredità dell'arte dei Maya precolombiani, rischiava di perdersi con la diffusione di fibre e coloranti sintetici e con la scomparsa delle artigiane più anziane. Ma da qualche anno le donne hanno iniziato a organizzarsi in cooperative artigiane, anche per trovare nuove forme di mercato al di fuori delle comunità. Così le tessitrici anziane hanno ripreso a insegnare alle giovani. Gli attori di Snaizi Bahom collaborano strettamente con queste associazioni di donne artigiane, in cui spesso lavorano le loro stesse madri, mogli e figlie. Le maschere e gli oggetti di scena vengono realizzati dagli attori stessi nella sede dell'associazione. Il teatro di strada è spesso teatro in maschera, ma l'uso di travestirsi da animali e da esseri fantastici è comune in tutte le feste tradizionali delle comunità Maya degli altopiani. Il fannullone e l'avvoltoio è forse l'opera del gruppo di maggior successo popolare. È basata su un racconto molto diffuso, la storia di un fannullone che si tramuta in avvoltoio e crede così di poter passare il tempo svolazzando pigramente in giro. Perderà invece moglie, casa e la sua stessa vita. Katy, ¿cómo te ha ido? Ay, pues aquí nomás chambeando, hombre. Il dramma Dinastia di Giaguari racconta il magico viaggio nella mitologia Maya che uno sciamano fa compiere al suo assistente. I due osservano gli uomini giaguaro, guardiani dei 4 angoli del mondo, che, danzando, danno origine a tutta l'umanità. Lo spettacolo è stato filmato da un accompagnatore del gruppo. Anche se la qualità tecnica della ripresa non è elevata, si tratta di un'occasione unica per vedere gli attori al lavoro davanti a un pubblico indigeno, altrimenti contrario ad essere ripreso o fotografato.
Il gruppo ha scritto quest'opera collettivamente, ispirandosi al Popol Vuh, il libro sacro degli antichi Maya. Infatti il teatro è per gli attori soprattutto un mezzo per recuperare la storia indigena e farne conoscere i valori profondi. Soy el dios de la muerte. ¡Te vamos a matar! Ecco i mitici eroi gemelli che beffano il dio della morte, interpretato da Cristóbal, uccidendolo con l'inganno. ¡Vamos a matarlo! ¡Las golpizas! Esto es... La parte finale del dramma mette in scena un episodio storico. Il re Kukbalam, uccello giaguaro, entra in conflitto con le altre tribù, indebolendo così la forza di tutti i Maya. Ne deriva un insegnamento. Soltanto attraverso l'unità i diversi gruppi indigeni potranno vedere riconosciuti i propri diritti, negati da secoli di sopraffazione. Ahora pagarás tu rebeldía, calavera enjollada. Serás sacrificado en el juego de pelota. Que caiga tu sangre en las escalinatas de nuestros templos. I Maya del Chiapas vivono oggi per lo più in case senza pavimentazione né fognature, senza acqua corrente né luce, nonostante questa regione sia una delle maggiori produttrici di energia elettrica di tutto il Messico. Spesso gli indigeni, tutti contadini, sono stati privati con pretesti burocratici delle terre fertili appartenute da sempre alle loro comunità. La corruzione delle autorità e la connivenza con i proprietari terrieri per togliere la terra ai contadini viene messa in scena con toni farseschi dagli attori di Sna Itzi Bahom. Está bueno, compadre, tú no te preocupes. Nos vamos a mandar a terrenos de la selva, ¿viste? Tú no te preocupes, ya tienes tu terreno. Gracias, Sí, es, compadre. Gracias, compadre. Pues te acepto un fuerte, compadre. Órale, Te invito. vámonos, Voy a echar una compadre. fiesta porque ya lo ganamos el terreno. Nel gennaio 1994 esplode tra gli indigeni del Chiapas la ribellione zapatista. Si chiede dignità, istruzione, giustizia. Dice la contadina diventata guerrigliera, questa è una lotta di tutti, per tutti. Esta es una lucha de todos para todos. Aunque caiga nuestra sangre, queremos que nuestros hijos vivan con justicia. Está bien, escóndete allí. Y tú tírate allí. Muy bien, rápido. Ahí viene el enemigo. Ahí viene. Espérate, espérate. Ahora sí, abre el fuego. Bueno. Maria, Domingo, Cristóbal, Panchito, Shun e tutti gli attori di Sna Itzi Bahom lavorano per affermare e rafforzare l'orgoglio per l'identità indigena, per alimentare il vento leggero che soffia dagli altopiani. Dice lo stregone al suo assistente: se pensi solo per un anno, semina il mais. Se fai piani per 100 anni, pianta 1000 alberi. Ma se progetti per 1000 anni, istruisci i tuoi figli e che essi istruiscano i loro discendenti. Gracias.